che dona veramente leggera, intuiente. E Dante chiede a Virgilio di poter parlare con loro. Esse escono dalla schiera dei morti. Che parola tua, che sai se nascivo per volare al nido. Dante, con grazia, chiede di poter conoscere la loro storia. E una delle anime, notando la commozione di Dante, gli risponde che volentieri lo accontenterà. Si tratta di Francesca, che in vita aveva amato Paolo, un amore non consentito. E mentre Francesca parlava, l'altro pianeta e Dante, commosso da questa triste storia, caretto in terra, sbalordo. Incominciai. Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paiono così attento, essere leggeri, fedeli a me. Vedrai, quando saranno più presso a noi, e tu allora li prega per quell'amore che gli dà, e lei verrà. E dicendo, Virgilio, il più piacevole a parlare che i due a capanna zicca zicca e parla leggera. E sai, appena mostra la lucina, dopo un mastiere e mannaggetta, appena vieni da noi a porla mostraia, se Dio permette, anima pascata, potremmo parlare. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vengono per l'aere dal voler portate, potranno uscire della schiera obbedito, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. Come palombra dal disio chiamate, con l'ali spasa e ferma quando mai, tornano viva, lo sono volata, e dita. Se nascente nella chiorma, volando perché l'aria c'è manera, tanto a sto comita, piglia il Oh, animal grazioso e benigno, che visitando mai per l'aere perso, noi che ti diemmo il mondo, il sanguigno, se fossi amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro male perverso. Di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Oh, ma graziate con la bella cera, a terra che sto sangue vostro è colpa, e tu vieni a noi a bastare nera. Se il re non avrei consenta, preghiera la farria, il mio partito, caro di voi, provo questo siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per avere pace con i seguaci sui. Amor, al cor gentile ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo in cor m'offende. A terra dove nascetta sta vicina, dove ciumma posa stella un voce, insieme con la ticiù, alla marina. L'amore, che sa ben ciò cuore dolce, fu di chi sta ombrosa, eppure spina, che a morte ci portai, che insulta atroce. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacere sì forte, che come vedi ancora non m'abbandona. Amor condusse noi nella morte, Caina attende che a vita ci spense. N'amore, e chi la mai non perdona, a così forte per essere pigliare con vita, ancora mo non m'abbandona. E la stessa morte insieme a me provai, ma che c'è, non c'è Costi parole essa mo parlai. Qua mi son tetta che lo patrienta, sia che io poeta, che è sta battimento.
io sto pensando, triste la vicenda, quanta dolcezza e quanta attaccamento lettera provata da Ghin di Fienta. E poi guardando allora il parlaio, Francesca la dicetta, a pena tua, o veramente la fa triste assai. Tu dimmi, quando amore diva gioia, com'è che succede? Come mai che tu potesti essere la sua? Quel dolore più grande, essere scelta, e quando una ricordi ti è più bella in tascaienza, io m'asta tu un capetta. Ma se tu siete proprio sotto la pelle, sta amore nostro, e come succede? Che niente, conterrà questa nuova. Noi stavamo leggendo, fotografia, come se innamorati si erano in rotto. Stavamo sopra, ma senza volia. Che ho voto che non leggere fui rotto, ma sempre a trovare che grazie a Dio, infine, la trassennatezza, niente sotto. Leggendo come che la bocca ardente, a bocca in ginevra, se la saia, issa pigliata scelta incantamento, facendo stessa a me, tra mano assai. Ruffiano foglio libero e amor consente a chi lui orna non legge mai. Mentre che il loro spirito questo disse, e mentre che Francesca mi parlava, l'altro piangeva sì che di pietà, l'altro chiagneva e io questo sconforta. Io venni me così come io morisse, sentenna che la coscienza mi mancava. Terra caretta, come fosse morta. E caddi come cose.